... Più splendenti che nei giardini di Palermo, questi frutti verniciati di zucchero aspettano di ingemmare le torte natalizie. Pan di spagna rivestito di vaniglia, ricotte ammorbidite in sostanziose creme sono gli ingredienti dei dolci siciliani. Terminato il lavoro degli artisti del palato, comincia quello degli artisti degli occhi. Gli imbutini a soffietto spremono arabeschi veramente piacevoli su architettura che ricordano i rosoni moreschi. A Natale i peccati di Gola paiono un po' meno peccati. Qui chiamano pasta reale quella di mandorle e ne fanno frutti che dicono di martorana, modellati e dipinti da ingannare il più esperto dei botanici. Gli aspettissimi pasticceri hanno trovato modo di contentare anche gli insaziabili. Con un solo dolce si può tacitarli dicendo che ne ho portato un carretto. A Natale i peccati di Gola paiono di Gola paiono un po' meno peccati. Come si può accedere il nostro canale.